Il meglio di SPC Web Music Sound Ciao Lino, ciao Lino Fammi salutare a Lino, non ho capito Scusate, sto continuando a ridere dal bellissimo... Ti stai riprendendo La tua casa non è un gioiello Ma che fare un castello Il tuo mondo è bianco e nero Ma tu ci vedi l'arcovaleno È solo questione Vediamo il numero di telefono, no? 0, 1, 2, 3, 4, 7, 5, 2 Ripeto, 44, 32, 28 Adesso in orizzontale Che parli a fare? Che parli a fare? Che tu, il ruente così Arrivi in un momento... Ecco, il cubo Ecco, brava il cubo A posto siamo No, parla, saluta adesso Adesso che devi salutare non saluti Adesso che devi salutare non saluti Ciao Dentro me Orde di pensieri Che vanca o come zonbi in cerca di una preda Da prendere Da prendere Ascoltare insieme Dai, ma dai Ovviamente è di mandare in onda un video che ti ha visto protagonista Il destino non esiste Il destino non esiste Devi fare quel che vuoi Chi parlisce e chi desiste Chi rinuncia ai sogni suoi Il destino non esiste Il futuro è come vuoi Chi la vince e chi esiste Ispirandosi agli eroi Ispirandosi agli eroi Mi piace che ogni volta ci metti Oh, mi fai parlare Mi piace che tu ci metti Buon sorriso a tutti Buon sorriso Ciao, ciao Molly Buona serata Ciao